Raimonda, Raimonda, questa notte ho sognato di dare... No! Adesso che mio marito mi tradisce, non posso tradirlo io. Come? Certe cose vanno bene quando non si è niente da pensare. Raimonda, lei mi aveva lasciato sperare... Quando mio marito non mi tradiva. Ma suo marito non la tradisce, te lo giuro. Io so perché lei dice così. Crede che non capisca il suo gioco. Alla ninfo. Ninfo. Comunque suo marito le giuro le fedele. Ah sì? Sì. E le bretelle allora? Quando non c'erano le bretelle, magari. Ma adesso che ci sono le bretelle, buonasera. Le bretelle? Ma se c'erano le bretelle? Io, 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 io!